Un MC ed un DJ, come si faceva indietro ai tempi miei. Ehi DJ Deso, schiaccia il tasto play. Yay! Sono un figlio di puttana, 8 ore sotto un capo tranne il fine settimana. Shake è il mio nome, ma io zero Wanagana. I b-boy mi riconoscono in Giovanni alla Foggiana. Già! Yay! Benvenuti a Yacht Television, puntata finale sull'hip hop italiano. Ospite speciale Juan Shaddai, sentite qua. Entro sopra il ritmo, porto. Viene fatto il giro per compagno con flow. Sali sulla schiena del tempo, compa. Si torna nel 9-4, scendi nella mia città. Invento di noi, ogni giorno in angolo, nel supereroe. E catenoni intorno al collo, no. Non posso soldarlo, ma porto finché vivo. Non storia passate, non dire molte la stupivo. Da un weekend all'altro, di città in città. A volte si parli in 5 nelle video. Mi dispiace che su Instagram non vedete il video, su Facebook e su YouTube stiamo guardando il video in streaming, bianco e nero, homemade, con tutta la ballotta goriziana dei primi 2000. Ci si trovava solidi ma al tempo umili, ci si trovava assieme solo perché simili, ci si trovava il giorno dopo con i brividi, per vedere sfilare chi le curate con i lividi. Prima di andare via ho fatto una promessa, compa, tenere acceso il fuoco nelle strade di città, nel nome di Bus, del CZC, che conosciuto le metà 90 poco lontano da qui. Grande Fabietto, esatto, esattamente quello che vogliamo dire. Eccolo qua. Shake è il mio nome, ma io zero Wanagana. I b-boys mi riconoscono e Giovanni alla Foggiana. Già. Ecco, io posso dirlo oggi. Ballotta goriziana e triestina, abbiamo già ricevuto una correzione. Attenzione da Color. Ciao Golò. Ciao Golò. Io posso dire sta cosa. Ci sei su Instagram che non ti vedo, Fabio? Mi vedo nero. Ok, ti vedi nero perché la camera è girata probabilmente. Così però... coglione sono. Aspetta, okay. Allora, no, questo no. Attenzione che qua ci dicono super chicca, ci dice Valentina. Ciao Valentina. È bello averti con noi su Yacht Television, sì, super chicca sicuramente, ma ne parleremo, anzi, snocciolo subito un aneddoto. Vediamo adesso dovresti arrivare anche di qua. Snocciolo subito un aneddoto. Già, io la prima volta che l'ho sentita sul beat di The Next Diffusion all'ABC. È vero o no? Sei sicuro? Sì, io mi ricordo. The Next Episode volevi dire. Esatto, The Next Episode. Cosa ho detto? Ho detto The Next Diffusion. The Next Episode, certo. Io sto cercando di risolvere sta cosa dell'Instagram perché vedo tutto nero. Ma cosa faccio? Ti apro qua così, anche se non ti vedo, non ti sentono parlare dalle mie casse. Ciao a tutti. Farà un pochino di ritorno. Abbiamo Juan Shaddai che però non riesce a connettersi qua su Instagram. Accidenti, non riesco a capire perché. Ma non è per il telefono girato, perché no, evidentemente no. Ma tu vedi lo schermo diviso in due quando guardi la diretta? Sì. Okay. Allora chiediamolo a loro, raga, voi vedete Fabio Juan o come me non lo vedete qua sulla adesso? Proviamo a vedere. È il bello della diretta, come si dice, richieste, aggiungi, proviamo a vedere. Ok, in attesa di Miami Tour mi dice, vediamo, attenzione chi abbiamo che ci segue. Wow. Abbiamo anche Daker che ci segue direttamente, quindi la 21. Cavolo, sarebbe stato bello in un momento non di quarantena avervi tutti in diretta. Adesso su Instagram mi vedo ma frizzato. E invece qua mi dicono che non ti vediamo su Instagram, su YouTube invece sì. E lo sentite però, vero? Lo sentite parlare, giusto? Di qualcosa Fabio? Prova, check. 1, 2, 3, prova, check, microfono, sì. Yeah!
Yeah, allora, raga, io ve lo dico, questa è l'ultima puntata di Ghiat Television dedicata al rap italiano. Da qua in avanti farò soltanto in live streaming il salotto cinematografico della domenica pomeriggio con Elvis Fior e basta. Quindi è l'ultima volta che mi vedrete in questa formula a parlare di rap ed è la prima volta, veramente, beh, non la prima perché ho avuto anche Mole, però la volta diciamo più clamorosa in cui sono assolutamente un fanboy, nel senso che Fabio lo sa, ci conosciamo da tanti anni ormai, ma sa che insomma già dalle prime volte in cui ci siamo avvicinati a lui per me era tipo avvicinarmi al punto di riferimento. Anzi guarda, snocciolo io, comincio snocciolando io un aneddoto. Tardi anni 90, l'hip hop udinese si trovava il sabato pomeriggio in loggia. Noi venivamo giù con la Corriera da Tolmezzo, e quando dico noi intendo io, il DJ Derek, Cats e altri amici nostri. Ci beccavamo con altre persone, tra cui anche K, che può testimoniare, l'ho visto che ci sta seguendo su Instagram, e ci trovavamo là. Un giorno mi ricordo che c'era Juan, guarda, Juan, guarda, c'è Juan, un mito, grande Juan, ed eri seduto sui gradini della loggia col giubbottone che avevi nelle foto di contingente, quello tipo Martin McFly in Ritorno al futuro, è presente lo smanicato, lo giubbottino blu smanicato, e mi ricordo perfino i vestiti che avevi, pensa a te, proprio fanboy. Non me lo ricordo quel giubbottino. E vedi Vin Brulè. Ah, il giubbottino verde, quello smanicato verde, sì, cazzo. Sì, verde, non blu. Sì, certo. Allora vediamo, qua abbiamo già un botto di commenti, vedi che subito all'ABC top scrive Patrick che ci segue sempre. Sì, ce lo ricordiamo, parleremo. Ecco, vedi, Michele, ciao Michele scrive: Instagram ha problemi con le live in 2 da qualche settimana, accidenti, mi dispiace, quindi lo sentirete solo. Se è un problema, io so che tanti nelle ultime live da Instagram sono passati su Facebook o su YouTube perché la live è un po' più carina. Io comunque continuo a trasmettere su tutte e due, a quanto pare per i problemi che ci sono su Instagram Fabio lo sentirete soltanto, non lo vedrete. Beh, ci proviamo comunque a ripetizione, dai. Certo, io comunque ti do il coso e vediamo se poi. Attenzione che Color commenta gang dimostrando di essere giovane dentro se non fuori. Moder ci saluta, scrive Osti Shaddai, come stai mitico Moder? Ciao Moder, benissimo, benissimo. Christian dice che si vede che va tutto bene. Continuo a chiedermi perché Juan abbia un accento carnico, scrive Michele. C'è tu dice? È giusto? No, ho detto qualche puttanata? Sì, assolutamente, ma non è un problema. Io ho letto i commenti in napoletano di Sandro Su in questi giorni, scatenando l'ilarità di tutta la community pop su Facebook, quindi non ci sono assolutamente problemi. No, probabilmente non è un accento carnico, però Fabio, che adesso ce lo racconterà, nonostante sia originario di Foggia, in realtà è nato e cresciuto a Gorizia e il suo accento è marcatamente bisiacco. Anche Style One ci segue, quindi abbiamo buona parte della vecchia qua che ci segue. Deboli. Grande Daniele, e abbiamo pure Kenneth, ciao Muloni. Bene ragazzi, attenzione, K interviene K su Instagram e scrive: una volta Fabio venne a prendermi in stazione a Trieste per portarmi a una jam in Slovenia. Tu non te la ricordi sta cosa, immagino, vero? Ma secondo me possiamo fare un'ora di diretta con gli aneddoti loro e basta, perché... Scrive, ma tipo 20 anni fa giuro che mi sono cagato sotto tutta la strada. Ecco, ma perché? Cioè, ma guarda che faccia da orsone buono che ho. Indubbiamente, però tu eri Juan Shaddai, cioè per noi che comunque avevamo qualche anno meno di te, eri il primo che faceva rap qua in Friuli a livello, che era anche riconosciuto fuori, che comunque aveva un livello tecnico che comunque era indiscutibile nel momento in cui ascoltavi le cose che facevi. Ma nel caso in cui ci sia qualcuno che ci segue che non sa ancora chi sei, fai una piccola introduzione, Fabio, spiega insomma come ti chiami, da dove vieni, e poi magari intervengo io per aggiungere nozioni. Ma non so da dove cominciare. Io ho cominciato di base perché volevo uscire di casa, perché la mia famiglia è una famiglia molto conservatrice, si dice, sì, giusto? Certo.
Perciò, cioè, io prima di 18 anni, così, non ho mai avuto la possibilità di uscire. E allora sta roba di fare musica, nel frattempo sto continuando a cercare di collegarmi a Instagram, mi dava la possibilità di beccarmi fuori con gli amici e fare qualcosa di produttivo. Ma all'inizio, ti dico la verità, ho iniziato come DJ, cioè io proprio le primissime robe mi ricordo che risalgono a 1, 2, 3 giovanotti su Italia 1 il sabato, 13 anni tipo. Cavolo, sì, e quindi parliamo di tardi anni 80, giusto? Io adesso 88. non mi ricordo la tua età anagrafica esattamente, non te la chiederò per correttezza come alle signore, però sicuramente posso dire, insomma, per tutti quelli che ci seguono e che magari non hanno mai sentito parlare di Juan, che Juan è la figura di riferimento soprattutto per la produzione discografica in Friuli Venezia Giulia quando si parla di pop, ed è anche per questo che l'ho tenuto per ultimo, quindi questa è l'ultima puntata di Ghià Television che parla di rap italiano, e c'è proprio Fabio, perché Fabio è stato sicuramente quello, ecco, su questo penso che nessuno abbia niente da dire, più attivo negli anni. Si è distinto, vabbè, chi ha letto la descrizione nel commento della diretta sa che si è distinto negli anni, insomma, per una costante attività, ha creato tutta una serie di dischi fino ad arrivare a quello che è il suo zenith, che è stato per me, ma anche per i Carnicats in qualche modo, una Bibbia. Ecco, voglio dire una cosa prima che cominciamo a parlare. Io ci sono, quando è uscito il disco di Marrakesh Persona qualche mese fa, l'ho ascoltato 2 volte nello stesso giorno. Non mi succedeva questa cosa da quando è uscito Robots nel tardo 2006, inizio 2007. Quindi che bomba! Capire quanto importante è stato quel disco, quanto l'avevamo aspettato tutti, quanto la community pop in regione aspettava, diciamo, l'uscita discografica di Juan ufficiale, la prima a livelli, insomma, a livelli alti. Abbiamo un commento di una persona di cui parlavamo poco fa fuori onda, che è proprio Def, che scrive: Juan, il padre adottivo dell'hip hop italiano, l'hip hop friulano, dai, lo possiamo dire tranquillamente questo, sicuramente. Allora, Fabio, facile fare ste battute dalla Spagna. Esatto. Marco, ecco, Juan è colui che mi portava a casa ucciso di alcol. Beh, a quanto pare, Fabio, hai una fama di quello che portava in giro in macchina agli altri, sicuramente, anche in situazioni difficili. Allora, io partirei facendoti la domanda con la quale sono partito con tutti. Qual è stato, quando si parla di pop, mi hai in parte già risposto, il tuo primo bacio? Sì, sicuramente 1, 2, 3 giovanotti su Italia 1, sicuramente. Poi successe una cosa. Andavamo a fare spese in Jugoslavia, noi goriziani, sta roba qui e c'era un cassone nel supermercato di dischi che costavano 2-3 mila lire. E mio fratello pompava i Guns N' Roses, gli AC/DC, quelle robe lì. E io ho visto invece sta copertina di sti due coi catenoni, erano i Run DMC, no? Mega. E poi avevo visto i Run DMC su 1, 2, 3 giovanotti. Allora ho preso il disco, me lo sono fatto regalare dalla mamma, l'ho portato a casa, ce l'ho ancora quel disco. E avevo un cubo di quelli stereo, no? Dove sopra mettevi il giradischi e sotto c'erano i 2 mangiacassette. Ti sto parlando che avevo 13 anni e avevo una super insegnante di musica alle scuole medie e quindi volevo far sentire a sta insegnante di musica che mi aveva messo nel coro, aveva questa passione di far musica, che facevo delle robe mie. Allora, se ti ricordi Peter Spiper, ok, a un certo punto c'era una parte che faceva back when you do it, there is, e partiva il break. Ok, io nella cassetta a sinistra che potevi registrare aspettavo con la pausa puntata che partisse il break. There is, pausa a capo di nuovo, there is. Ok,
Una volta registrato un loop di 2 minuti su una cassetta, mettevo la cassetta dalla parte del play e prendevo un'altra cassetta e la mettevo sul registratore. Scoprì, siccome non avevo un microfono, che se mettevo le cuffie nel coso del microfono, cosa che penso che succeda anche adesso, tu parlando nelle cuffie, ok? Allora, play sul loop, dall'altra parte siamo i ragazzi della Virgilio, siamo puttanate da tredicenne. Chiaro. E per di più, una volta che hai registrato la base con la voce a sinistra, giri di nuovo la cassetta, la metti in play e ti fai le doppie voci. Dai, che livellissimo proprio. E sta cosa mi ha completamente sconvolto, cioè io sta roba qui ho detto no, cioè ho paura. Beh, sono le basi, il principio del DJing in qualche modo, no? Del E allora lì i dischi, ho cominciato a comprare dischi, ho cominciato a mettere i dischi con i mezzi di fortuna che trovavo, giradischi e mangiacassette contemporaneamente, facevo i jingoletti e ho cominciato anche delle trasmissioni in piccole radio locali, sopra la mia scuola c'era Radio Popolare, che però quella volta non trasmetteva una emittenza a livello italiano, ogni radio popolare regionale aveva la sua emittente. Allora lì avevo iniziato un programmino che si chiamava 1, 2, 3 Funky, dove mettevo sia musica dance, perché ero fottuto di Technotronic, Pump Up the Jam, tutte quelle robe lì. A me di base piaceva mettere i dischi nelle feste e far ballare la gente, un po' come avevo iniziato a fare poi alla scuola superiore e nei vari licei e istituti. Sì. E a un certo punto hai pensato anche di passare dall'altra parte del microfono, immagino, un po' come Lil Jon, sembra la storia di Lil Jon quasi fino a questo punto. A un certo punto, contemporaneamente, giocavo anche a pallacanestro, che mi pare una cosa ricorrente nella tua trasmissione. Assolutamente, sei tipo il quarto. Esatto. Io sono uno di quelli, chiaramente il basket è stato fondamentale evidentemente, soprattutto per noi a nord-est, per entrare in contatto con la street culture americana, ecco. E nella mia squadra giocavano questi due personaggi molto conosciuti a Gorizia, che devo assolutamente citare, che erano Daniele Ragni e Andrea Cobbe. Adesso io ti sto parlando avrò avuto 15 anni, 16 anni, ok? E questi due andavano in giro, che io avevo 15 anni, 16 anni, col New Era appoggiato sulla testa con l'etichetta e le Nike Air Jordan con l'etichetta su, cioè c'avevano il flow che io avevo 15 anni, ok? Ok? Cioè stiamo parlando di real, gente real. Attenzione, è arrivato un commento, Fabio, devo fermarti perché è una bugia clamorosa. Salutiamo Angelo Almarante che scrive vi batto tutti e due a basket. Non è vero, assolutamente. E visto che ci siamo, anche Color che scrive c'è più stile in questa chat che nella top 100 Fini, gang, viene da dire. E poi contemporaneamente in quel periodo, quando conobbi questi due che mi davano del sucker perché ascoltavo Giovanotti e mi piaceva Giovanotti, cioè io ti sto parlando della mia moto, cioè robe così. Tardi anni 80, certo. Contemporaneamente, nella stessa squadra che era l'UGG, nella categoria inferiore, cioè io giocavo cadetti, junior, non mi ricordo, e nella categoria inferiore c'era questo tizio che aveva sempre gli occhialoni tipo Charles Barkley. Ti ricordi Charles Barkley che giocava con gli occhialoni? Certo che me lo ricordo. Ok. Che era un pivot della Madonna, cioè era un pivot della Madonna, gli davi palla sotto canestro, lui si girava, due gomitate e andava a canestro, che era Dacker. No, veramente? Assolutamente. Grande. E poi c'era un altro tizio che invece era una cazzo di scheggia, era uno che no look, era un play della Madonna, play e guardia della Madonna, che tipo era uno dei pochi che quando eravamo ragazzini da metà campo guardando a destra piazzava una no look a sinistra in fondo assi sotto canestro e tirava da tre da paura ed era il Mario. Yay! E quindi abbiamo nominato i 21 che sempre per chi ci segue non ne ha mai sentito parlare erano il primo gruppo di Juan e comunque anche la realtà che l'ho accompagnato negli anni attraverso, non è al primo gruppo. No, perché io in quel periodo lì poi seppi che Dacker dipingeva e il Mario anche.
dipingevano tutte e due. E abbiamo cominciato a trovarci tutti assieme, niente, Instagram proprio non ci caga. Sì, però Moletti nel frattempo ha precisato che Barclay era un'ala grande, hai ragione, scusa, anche Mole. Sì, ma io parlo degli occhialoni. No, Barclay, cazzo. No, chi era? C'era uno che aveva gli occhialoni, quelli avvolgenti. Forse mi può aiutare. Mi può aiutare Dark. Malone? Forse era... No, Cazzo, non mi ricordo. Di tardi anni 80 può essere Karim Abdul-Jabbar. Adesso non vorrei cominciare a... Vabbè, un po' non importa. Fatto sta che con Daker, il Mario e un altro tot di persone cominciamo a trovarci in questa cantina, che era la cantina di Airix Damasta, Andrea Cobbe, che era quello che giocava in squadra con me. Oltretutto anche questi due personaggi, Airix Damasta e Daniele Ragni, due fenomeni a basket, cioè, Daniele Ragni avrebbe potuto tranquillamente arrivare alla Serie A se non fosse stato per la testa. Una cosa incredibile, gente che durante la partita si fermava sotto canestro, se lo bloccavano in due, tirava da dietro la tabella e segnava, cioè robe così. James Worthy, grande Bauli. Grande Daker ci viene in aiuto sicuramente, e allo stesso tempo Moder scrive che Mole è un boomer. Sì, assolutamente, siamo assolutamente d'accordo. Io, Fabio Giuan Scialai Gentile, Riccardo Serplini, Lorenzo Mario, il manager, grande. Sarebbe una gran squadra. E attenzione anche il check, che se lo ricorda, che invece è un po' più giovane come me, dice che anche Doro giocava con gli occhiali. Sì, è vero, prendevo di quelle legnate, ragazzi, che non potete capire. Va bene. Insomma, cominciamo a girare in questa cantina. In questa cantina il buon Airix Damasta, oltre a essere il più stiloso di tutti i tempi a quell'epoca, era strapieno di dischi, ma strapieno, cioè ti parlo di, adesso siamo arrivati a 16, 17, 18 anni, una roba così, ma robe di collezione di 2000-3000 dischi, tutti pop, mega patito di Easy e delle WA, e non si parlava d'altro. E in questa cantina circolavano nomi del tipo Are, Verso, Ion, tutta gente che poi ha avuto Dost, le sue strade, tutta gente super skillata, cioè c'era sto ragazzino Dost che faceva freestyle, che avevamo 16-17 anni, lui ne aveva 13-14, una roba così, che lo portavamo alle gemme a Bassano e spaccava, cioè robe incredibili. Solo che poi ci furono i primi dissapori, diciamo. Il mondo dell'hip hop. No, ma avevano anche ragione in fin dei conti, perché io contemporaneamente facevo anche il DJ, no? E, avevo cominciato sto mini tour con 109 Network, che era un emittente locale, e andavo in giro a cantare le cover degli OTR, fondamentalmente, cioè ero veramente inconsapevole. Al tempo avevamo già cominciato ad ascoltare i primi dischi hip hop, a me piacevano un sacco Articolo 31, Sottotono, i primi Sottotono, ovviamente legati alle prime babette, robe così, e in X Diffusion, mi piacevano molto in X Diffusion. Infatti mi ricordo che hai il vinile tu di Quel sapore partito, no, Quel sapore partito dal cuore. Giusto? E poi soprattutto a differenza loro, io venivo già da un'esperienza mini musicale, perché col gruppo delle superiori avevo fatto un gruppo hip house, gli LFC. Ah dai. Sì, facevamo musica hip house in giro per le feste e avevamo fatto anche diversi concerti in varie discoteche locali, l'Invidia. Eravamo stati anche a Modena insieme a Frankie Roberts a una jam che si chiamava We Two Are One, dove c'erano tipo i coro featuring Talisa, Because the Night, ti ricordi? Quelle robe lì. Io non mi ricordo, ero ancora piccolino. Questo Frankie Roberts era il cantante di un pezzo che negli anni 90 la Hit La Dance andava in piena, si chiamava Think, aveva preso il campione di Think di ci portò a questa jam col mio gruppo Hip House e lì conoscemmo la prima persona effettivamente nell'ambito hip hop, che era Master Freeze, che cantava i primi pezzi tipo Amen. Io non cantava in inglese ancora ai tempi, vero? Sì, e spaccava. Sì. Master Freeze. Abbiamo parlato quando abbiamo Mozart e Master Freeze. La puntata sull'Emilia Romagna, però era un DJ sicuramente
uno dei primi a fare party, obiettivamente modello block party americano in quasi. Sì. No? Lui è stato il primo anche a portare un certo tipo di sound hip hop nelle discoteche qua. Poi ha fatto anche un disco nei tardi anni 90 in italiano che a me personalmente era piaciuto, però era classicamente il disco di un DJ che rappava qualche canzone per fare dei pezzi che poi gli servivano da suonare nei... Ma la mia concezione di partenza è stata quella, ed alla fine di tutto sto giro della musica rap, io sono tornato a quella roba lì. Cioè, la mia concezione era avere uno strumento in mano povero che potessi usare anch'io, da qui le cassettine, le cose lì, una roba che non mi serviva a studiare la musica per andare in giro a fare il figo con le babe, diciamocelo, questo era. Insomma, avere un po' più di attenzione dall'altrui sesso è una cosa, penso, che ha guidato tutti noi, soprattutto nei primi passi, anche perché è un genere musicale che inevitabilmente, anche per il fatto che sia legato a uno sport come la pallacanestro, è indice del fatto che ha qualcosa che trasmette confidence, che trasmette sicurezza, no? Cioè, a me piaceva andare in giro a far festa. Poi sono entrato in un giro che mi ha portato a una certa consapevolezza musicale, perché poi, vabbè, usciti dal periodo Valentina chiede: hai roba registrata vostra di Deep House? Che comunque Hip House, not Deep House. Esatto. Hip House, i Technotronic. Pump up the jam, pump it up. Why your feet are stomping? And the jam is pumping. È una cosa, anche J-Ax dice questa cosa, che lui cominciò nei tardi anni 80 andare nelle discoteche dove mettevano house e rappare sopra la house. Che era, insomma, Posso dirti un aneddoto di oggi? Vai. Allora, andando a cercare le origini, proprio di quando ho iniziato, sono andato a vedere di che anno era 1, 2, 3 Giovanotti, la trasmissione che vedevo, 88. E ho cercato il concerto di Run DMC che mi aveva proprio flashato totalmente, con Giovanotti che qui la festa, siamo un bel movimento. Ok? Adesso lui fa a un certo punto, e adesso tiriamo su dal palco una persona a caso, dai, vieni qua. E arriva sto tipo sul palco che sapeva ballare. Abbiamo messo in pausa io e Color il video, next one. No! Te lo giuro, tu vai su YouTube e cerchi Mix Giovanotti 1, 2, 3 Giovanotti, lui tirò sul palco nell'88 Next One che già girava sulla schiena da paura. Certo, ne abbiamo parlato di Next One nella puntata sul Piemonte, sì, sicuramente. Da paura. E quindi, vabbè, questi quindi sono stati proprio i tuoi primi passi, ma raccontaci come siamo arrivati poi al rap. Allora, quel gruppo lì della cantina si divise. Rimanemmo io, Dacker e il Mario da una parte e tutto il mondo dall'altra. Soli contro il mondo, me against the world, guarda. E praticamente, vabbè, in quel periodo lì morì il papà del Mario. E il Mario da un giorno all'altro si trovò da solo a Gorizia. Quindi andò a abitare al convitto San Luigi e cominciò a lavorare in fabbrica. Contemporaneamente Claudio già lavorava in fabbrica, penso, da un paio d'anni. Frequentavamo altri giri, frequentavamo il giro delle Lippe la mattina, la Lippa vuol dire quando non andavi a scuola, e beccavo spesso il fratello di Claudio e tutta un'altra combriccola che poi è diventata la 21. C'era Lorenzino Zanette, l'incubo delle jam, ti ricordi? No. Come no? Il super hardcore che veniva rasato, che ascoltava tipo i hardcore newyorkese, robe, faceva paurissima, cioè, faceva davvero, era uno incattivito. Faceva davvero, Lorenzino faceva davvero paura. C'è un cane dietro di te. Sì, qualcuno l'ha fatto entrare. E vabbè, allora in quel periodo lì cominciarono a rompermi i coglioni con questa storia della politica nel rap, e cominciarono a entrare gli assalti frontali, militari. No, cioè, allora, non che io disprezzassi quella roba lì, ma per me, che la vedevo all'inizio come una roba che potevo fare anch'io perché non sapevo un cazzo, farmi già dettare degli stilemi, no? Devi rappare di ste cose qui e quindi devi informarti di ste robe lì, e la politica e tutto il resto, già mi giravano i coglioni, cioè proprio era una cosa che... Però
le robe mi pigliavano bene, cioè io ce li ho i dischi, il disco dedicato a Paola Baraldini, c'ho i dischi Terra di Nessuno, tutte quelle robe lì ce le ho e me le sono ascoltate, ma io non volevo fare quella roba lì, mi pigliava meglio gli Isola Posse, per dirti. Certo, certo, e beh, è una divisione che c'era comunque nei primi passi delle Posse. C'era comunque un'attenzione. In tanti poi col senno di poi hanno detto che quello che l'Isola fece, soprattutto dopo con Passaparola, un attimo dopo, fu proprio portare a un livello successivo il rap fatto in italiano. Quindi probabilmente tu avevi già una sensibilità per questo tipo di cosa. Sì, quando arrivò il disco dei Sangue Misto, a me sì, piacevano i Sangue Misto, tanto anche, perché vabbè, io sono stato uno dei pochi della mia generazione ad averli visti dal vivo. Io ero a Buia a vederli dal vivo, sono scappato di casa per andare a Buia con Eric Damasta, Dacker e tutti gli altri a vedere il Sangue Misto dal vivo, capito? Qualcuno mi ha scritto in queste dirette e c'era qualcuno, diciamo che un nucleo di persone interessate alla musica qua in regione era lì quella sera. Sì, Fulvio sì, c'era anche, mi pare. Fulvio sono quasi penso di sì, penso di sì. C'erano anche il primo gruppo crossover di Udine, Aria di Golpe? No. Infatti Walter Sguazzin, che era bassista, mi ha scritto lui proprio, ero andato a vederli a Buia. Sì, Quella è la prima cosa in Friuli. Attenzione, chi interviene, tra un attimo parleremo anche di lui. il boost ci scrive che era membro, comunque possiamo considerarlo membro dei 21. Sì, dopo è entrato nei 21, sì, ci arrivo Boost. Fatto come una merda e non ricordo niente. Lì dietro se vedete c'è Soda. Ah, ecco, quello è un Soda. Beh, stiamo parlando dei nomi comunque, per chi non lo sa, dobbiamo sempre fare delle precisazioni, sai Fabio, perché è comunque un salotto, una chiacchierata tra amici, però magari c'è qualcuno che non sa bene di quello di cui stiamo parlando. Stiamo parlando di nomi legati al mondo della street art, dell'aerosol art, quindi già detto, già precisato diverse volte, quello che erroneamente viene definito graffiti, che poi negli anni si sono trasformati in grafici e in visual designers, come ad esempio Soda, il quadro, quello a cui si riferiva Fabio, il quadro che c'è nel suo salotto che vedete dietro la sua schiena. Bene, quindi escono i Sangue Misto e tu dici sì, figo, però voglio fare la mia cosa. Allora eravamo arrivati al Mario che era rimasto solo, lavoravano tutti e due in fabbrica, io facevo le prime serate nei localetti, mettevo musica, abbiamo messo i soldi assieme e siamo andati in questo studio in via Sant'Antonio, in piazza Sant'Antonio a Gorizia, dove registravano le Tigri. Hai presente quegli anni? Le Tigri. Cioè, si parla di gruppi che giravano con Celentano, quelle robe lì. Ok. Mettemmo i soldi assieme, diamo questi soldi al tipo che aveva lo studio, che era un tipo pelato, coi capelli lunghissimi, la barba, cioè una specie di Rick Rubin della nostra zona, una cosa così. E registrammo SCU tutto in bobina. One take. Il primo demo, si chiamavano così, demo, erano le prime registrazioni su cassetta, diciamo, one take. One take. Pezzo per pezzo, one take. Non c'era la possibilità di fare i punch in. One take, come veniva. Ma le sovraincisioni le avevate fatte? O era proprio... Le doppie e le triple le facevi. One take, dall'inizio alla fine del pezzo. No possibilità di spostare. Domanda, hai la cassettina? Non qui. So che c'è su YouTube. Però nei one take c'erano sia le registrazioni che le mie bestemmie quando i ragazzi non beccavano le doppie. Tutto. Cioè. Veramente? Io le colgo. Meraviglia. No, eccezionale. E in quella cassettina lì fece anche il primo pezzo con i musicisti. Perché sto tipo qui, Montanari si chiama, dello studio, mi disse, ma va un sacco sta roba dell'acid jazz, chiamo musicisti, allora portò Marco Travan. Non lo so se sia un caso, è arrivato questo commento. Non lo so se è un caso di omonimia. Cos'è Mon? Non lo so, glielo chiediamo a lui, vediamo se ci risponde. Comunque... Allora, andava all'acid jazz e questo tipo mi portò dentro dei musicisti seri, cioè portò tale Marco Travan che era un programmatore eccezionale, fece delle batterie da paura, portò questi chitarristi jazz, il bassista, la cantante, bla bla bla,
E mi dissero, guarda, c'è sto pezzo, si chiama The Lifesaver di Guru, nell'album Jazzmatazz 1, che a me già piaceva da impazzire. Proviamo a fare una sorta di cover di questo pezzo qui, cioè copiamo gli accordi, bla bla bla, e io, tontolone, facciamo. Ok, ma certo, è una demo. Però è stata la prima roba fatta effettivamente con i musicisti, e io feci anche la prima cosa che poi ho ripreso anche negli speciali, cioè presi proprio il flow di Guru e lo rifacebbi in italiano. Proprio la stessa roba. Scooby-Doo-wah, Scooby-Doo-wee, like a jazz player, I improvise wisely. Vengo di qua, seguo il mio tempo chiama, come un artista jazz, improvviso nella tana. Ma sai che io non l'ho mai sentito, perché comunque era un prodotto... Non ti sei perso un cazzo. No, non ci credo. Era introvabile comunque negli anni 90, perché è nel 94 che l'avete fatto uscire, lo stesso anno in cui è uscito SXM di Sangue Misto, quindi siamo proprio... 94, raga, 19 anni. 19 anni avevi, hai capito? 19 anni. Anche di che anno sei. E quindi nel frattempo cosa succede? Cioè l'hip hop, com'era la scena hip hop in regione? Allora, in regione noi conoscevamo poche persone, ma le abbiamo conosciute da SCU in poi. Da SCU in poi c'è stata una sorta di mini esplosione, ci è esplosa in mano sta cosa che non sapevamo neanche che proporzioni potesse prendere, perché cominciammo a far ascoltare sto demo a Padovani, Max Ambassador, Emrom, HC Rebel, e cominciamo a girare per tutte le jam che organizzavano, tutte le jam, ma ti parlo di tutte le jam hip hop in Italia, cioè noi siamo stati con quel demo del cazzo lì, da Gorizia a Napoli, ogni domenica. Dobbiamo tenere presente che era una community, soprattutto in quegli anni, cioè io mi ricordo che già nei tardi 2000, quando i Carnicats facevano il primo disco, era una community paradossalmente ristretta, soprattutto se paragonata a oggi. Immagino negli anni 90 fosse ancora più una... Però mi sono dimenticato un piccolo particolare. Prima di SCU io già conobbi Color, io già conobbi Ciuciu, Andrea Nova, che era uno dei primi breaker anche di Trieste, Orly Said e DJ Q. Perché noi nel 93 facevamo assieme ad Habibi Store, un negozio che aveva 3-4 sedi nella zona, delle jam hip hop. Precisiamo per chi ci segue che di questi nomi si è parlato nella puntata precedente, quella con Color, quindi se siete curiosi andate a recuperarvela. E la prima jam che organizzammo nel 93 davanti a questo negozio qui, venne a cantare Orly Said proprio. C'era DJ Q che metteva i dischi, c'erano tutti i breaker, i primi breaker triestini, c'era Ciuciu oltretutto con un ciuffo improbabile, biondo, e con sta attitudine super friendly, non potevi mandarlo a fanculo, mi mandò in crisi Ciuciu perché era la persona che era impossibile mandare a fanculo, era troppo figo. Abbiamo parlato di lui proprio in questi termini, anche la mia ridottissima esperienza conferma questa cosa, ne abbiamo parlato con Color la puntata prima. Nel frattempo è arrivata una domanda della quale parleremo dopo, però è bello perché è già arrivata anche la risposta: perché non c'è l'album di Juan su Spotify? E la risposta, su Spotify no. La risposta di Dacker forse dopo lo racconta. Sì, ci arriviamo dopo. Giustamente ci arriviamo dopo. E quindi stiamo entrando proprio nel pieno degli anni 90. L'hip hop sta esplodendo in tutta Italia. Voi comunque girate e create un botto di connessioni, perché io lo so. Io prima di SCU avevo cominciato a girare con DJ Q che stava producendo Sec a Sec. Certo, ne abbiamo parlato sempre con Color la volta scorsa. E quando mi diede il demo di Sec a Sec, prima che uscisse, e me lo ascoltai in casa nell'audio del televisore, io rimasi così. Che bomba. E non c'è un cazzo altro da dire. Punto. Period. Sì, anche Color ne parlava. Abbiamo anche ascoltato un pezzo in live nella puntata con DJ Color, notando tutti come ci fosse una classe, uno stile e soprattutto una padronanza tecnica che ai tempi erano già assurdi. E quindi giravi, hai intessuto un sacco di relazioni, hai conosciuto un botto di gente nella scena in quegli anni, vero? 93-94, Ciuccio, Orly Said, Q, Squalo, i primi contatti con i Monfalconesi. Ciao, Sì, con Squalo oltretutto ti racconto questo aneddoto qui. Io Squalo l'ho conosciuto ad una jam a Foglianore di Puglia, una delle prime jam.
che organizzavano i primi nuclei prima dei Bastards, eccetera, eccetera. Noi a molte jam non ci invitavano perché avevamo una pessima reputazione. Dobbiamo arrivare anche a questo, anche perché c'è già un commento inerente, quindi dobbiamo dirlo. Avevate una pessima reputazione che era arrivata perfino anche a noi molto più piccoli, molto più giovani, del tipo con Juan non si scherza. Perché? Prendevamo troppo sul serio sta roba, era proprio vita ed era un errore molto grave, molto grave. Sì, ma insomma, la scienza dell'età immagino ti suggerisca anche questa cosa qua, però ai tempi c'era un trasporto, io immagino, adesso non è che io non giustifico mai, c'è un certo tipo di cose, però insomma eravate anche ragazzi, eravate giovani, era un mondo in espansione e soprattutto l'hip hop è un genere musicale competitivo, pochi casi, quindi la competizione a un certo punto... Come la pallacanestro alla fine, no? Sì, cioè a un certo punto se uno ti fa un brutto fallo sotto canestro gli tiri un destro e non è che... Vabbè, alla fine noi ci presentavamo a molte jam dove sapevamo che non ci volevano apposta e ci presentavamo con tutti super camouflage, super militari. Io avevo un giaccone lungo verde con ricamati, marchi, avevamo i cappellini con i marchi SCU, bla bla bla, e ci presentavamo con la sacca piena di bottiglie di vino. A un certo punto, siccome partiva sempre la jam di freestyle, quando cominciava la jam di freestyle ed erano 5 di loro sul palco, tutto il pubblico, invece di stare davanti al palco, era così che mi guardava. Quando cazzo arriva? Quando salivo sul palco, specialmente quella volta a Fogliano, si erano messi d'accordo, non so che cazzo è successo. Fatto sta che io aspetto il mio turno, arriva il mio turno, comincio a dire le prime rime, appaiono 3 microfoni sul palco e contemporaneamente si cominciano a fare bla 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 bla, quindi non si sentiva quello che dicevo. Non si fa questa cosa, Giovanni, nel 95. E niente, lì è finita a botte, siamo rimasti solo io e Squalo sul palco. Sì, è bello perché Squalo, lo ricordiamo con grande affetto, Eros ci ha lasciato malauguratamente poco più di un anno fa, gli vogliamo un sacco di bene, gli mandiamo un sacco d'amore. Squalo comunque faceva il DJ, frequentava gli ambienti inerenti all'hip hop, aveva perfino per un periodo, quando eravamo piccoli noi, investito dei soldi su un gruppo emergente che erano i Bastards, che aveva anche aiutato a fare il loro disco, e poi si è tramutato anche in wrestler, no? Negli anni successivi faceva wrestling, quindi vi immaginate una montagna. Fabio magari non lo potete notare da qua, però sicuramente non è piccolino. Posso confermare che Daker sicuramente non è piccolino, ecco, diciamo che era gente con la quale era meglio non scherzare. A questo punto citiamo il commento che è arrivato di Moder ancora qualche minuto fa, che dice 2 cose: 1, Shaddai faceva paura anche qua, e penso si riferisse proprio a questo. 2, le robe di Shaddai erano in tempi non sospetti molto curate e arrangiate, vista l'epoca. Dove trovò l'ispirazione in quel senso? Ce l'hai detto un pochino. Anche nelle botte? Negli schiaffi. Vabbè, comunque chiudendo la storia dell'uomo dal più grande cuore che ho conosciuto al mondo, cioè Eros, DJ Squalo, finì proprio alla goriziana, del tipo, ci diamo... E 10 minuti dopo siamo a bere sotto. No, ma te rispetto. No, grande. No, perché te rispetto. Anche in Carni era molto così. Like that. Io non sono mai entrato in queste dinamiche perché non ho la fisicità, però so che gente che l'ha fatto dice sì, è chiaro che poi finisce a birra e pacche sulle spalle. Ecco. E da lì in poi è stata amicizia, e soprattutto i Monfalconesi, i Bastards e gli altri. Ogni roba che hanno organizzato ci hanno sempre tirato dentro, sempre, veramente. E quindi comunque ci inoltriamo sempre di più negli anni 90. Voi comunque continuate a essere sempre conosciuti, a suonare parecchio in giro per l'Italia. E arriviamo a una jam a Pescara. Dobbiamo parlare di quello, dai, parliamone. No, prima siamo stati a Juice ad Ancona. E a Juice ad Ancona noi abbiamo visto dal vivo questa scena: DJ Graf che mette i dischi, Neffa che fa freestyle ed Eda, e a un certo punto il pubblico che inizia a urlare Luix, lì conoscemmo Luix sollevato dalla folla in stage diving al contrario, catapultato sulla console di DJ Graf,
cade sulla console, DJ Graf si incazza, i dischi, bla bla bla, prende il microfono Lux, comincia la sfida di freestyle, Costa Nostra contro Sangue Misto, finita in rissa, No, dentro, trasferita all'esterno, noi eravamo in prima fila nel Cypher, Deda, Neffa e Graf contro Luix, Cuba Cabal e Eco. E l'abbiamo vista, eravamo lì, così, a questa distanza. Mamma mia, mi sono venuti i peli dritti. Vabbè, immagino che se qualcuno non conosce bene la scena hip hop, alcuni nomi gli sono sconosciuti, però andate a recuperarvi un po' di informazioni perché questo è un aneddoto veramente... Anche lì sono diventati amici, eh? Sì, E poi conoscemmo Luix, cominciammo, io l'estate andavo spesso in Puglia e mi fermavo a Montesilvano, delle zone di Pescara, dove mi frequentavo con i ragazzi, sono stato spesso... Nella puntata in cui è stato ospite Sandro, che oltretutto ti ha salutato, ce l'ho nei commenti, chiaramente non abbiamo tempo. Grande Sandrino. Seguendo. Nella puntata in cui è stato ospite Sandro abbiamo parlato di Luix ed è entrato chiaramente anche in gioco, perché l'ho portato io, l'influenza che ebbe Luix sui 21 in qualche modo. Influenza. Beh, porca troia. Influenzati vicendevolmente. Io immagino che sentiste una forma di affinità, se non altro. Per me la realtà, lo scontro è il più bel album dell'hip hop italiano, period. Ne abbiamo parlato con Più Sandro sincero e con Modera anche, che ci seguiva nei commenti, l'abbiamo definito il mare d'inverno, quel disco lì. Quel disco lì, tu non puoi capire quanto hanno tribolato loro. Io sapevo addirittura tutte le storie. Io sapevo di un Luix a casa di Patti Pravo a chiedere di usufruire i sample e Patti Pravo che li ha trattati male. È lui che mi ha commentato, sì, ha fatto più danni Patti Pravo che Hitler nella guerra mondiale, a così. Grande Luigi. Sì, sicuramente si sentiva anche nella musica che facevate voi alcune cose di slang, no? Che compà, ad esempio, che tu hai sempre detto compà, no? Sì, un po' perché anche un po' foggiano, un po' perché comunque arrivava da loro sta roba. Immaginavo, avevo già intuito che la spiegazione fosse questa. Io adesso vorrei introdurre un aneddoto autobiografico mio che si ricollega più o meno a questi anni, perché io in quegli anni lì ero minorenne, ero sotto il mezzo, come sai giocavo a basket, mi appassionavo alle prime cose di pop. Un mio amico di Pordenone un giorno mi arriva con una cassettina e mi dice: questo qua è la demo di un gruppo underground di Udine, è la prima testimonianza di rap friulano, perché io SC1 l'avevo visto, che ho avuto in mano, e dentro c'eri anche tu. Sto parlando di Splin 98, la demo dei CZC, Comandamento Zero. Hold on, wait a minute. La seconda. È la seconda, ne abbiamo fatto uno prima. Perché la prima è Autoprodotti come Dio. Mai sentito. Di Pasta e Slampo. Ok. E lo siamo chiamare Autoprodotti come Dio. Ecco, di quello ne avevo sentito inaudita. Perché il ragazzo più grande giocava a basket con me, sempre il basket ritorna in queste cose. Mi aveva detto che lui studiava a Udine al Sello. Obino, lo conosci magari, il writer? Può essere. Ha fatto una serie, insomma, abbastanza su Incarnia. Sicuramente tu vai su Incarnia e trovi pezzi suoi. È passato chiaramente dalla street art proprio all'area soul art, quindi fa anche cose un attimino più che si distaccano un pochino dal mondo proprio della street art. Vabbè, sta di fatto che lui studiava al Sello qua a Udine, quindi aveva questa cassettina. Però il mio primo bacio è stato proprio Splin 98 dei CZ, che mi piacque tantissimo. Grande emo. Sì, era proprio una bella cassettina. Ho dei ricordi veramente magnifici legati a quel periodo lì. Loro come lavoravano? Beh, Kermit lo salutiamo, adesso ne abbiamo parlato anche l'altra volta, è tornato un pochino, il suo nome è tornato alla ribalta grazie alla Kermit, facendo compatti in questo periodo. Loro come li avevi conosciuti? Sempre nell'ambiente delle jam, chiaramente? Noi avevamo cominciato a girare con SCU e in quegli anni lì abbiamo conosciuto gli Amaria, una jam organizzata da Boost e la banda del Coltello a Udine, dove abbiamo conosciuto anche Boost. E per noi Boost era cazzo, e Boost, il writer, hai capito? Cioè, tipo... Ok, aveva già una street credibility lui, chiaramente. Boost in Friuli è il capo. Con I grande e L grande, il capo, ok, è lui che ci ha insegnato poi come smussare un po' di angoli della nostra burbera attitudine e conoscemmo anche le jam della Hip Hop Mami, della mamma di Color a Trieste, te ne hanno parlato di ste robe qui,
Color, sì, ce ne ha parlato. Ok, e conoscemmo anche Kermit ed Exhibit. Exhibit perché dici? Attenzione. Perché Andrea è uguale a Exhibit, cioè se tu lo vedi e lo dipingi di nero, di faccia è uguale a Ah, è Exhibit. vero, è vero, è vero, salutiamo anche Biku, Ok. effettivamente. Ed erano entrambi super skillati, in particolar modo Andrea, porca troia, se rappava bene. Era proprio bello, quella demo era proprio bella, erano belle le strofe, era scritta bene, era prodotta bene, c'era un sacco di knowledge dietro, quindi Solo che erano due grandissime teste di cazzo. E lo dico in totale amicizia di Kermit e in totale amicizia di Andrea. Io, cioè, mi hanno tirato in mezzo a una cosa che non dovevano tirarmi in mezzo, perché loro si sono divisi, non so neanche per quale cazzo di motivo, non mi Sì, poi chiedono. negli anni successivi anch'io ho conosciuto Kermit, ma non Biku, perché proprio c'era una forma di scazzo tra di loro, poi Biku ha fatto il suo percorso. E io avevo iniziato a fare delle cose con Biku. Io c'ho ancora un beat che non mi esce dalla testa, che avevamo iniziato a fare io e Biku. Lui faceva la parte sample e tutta la parte alta, io avevo fatto le batterie e il basso. L'avevamo fatto in cantina da me quando ancora abitavo a Gorizia, che era una bomba atomica. Solo che poi si sono innescati questioni del tipo o con lui o con me, o con lui o con me. Purtroppo una costante What da the nord a fuck. sud dell'hip hop italiano negli anni 90 è stato che si sono creati una serie di attriti, poi per diverse Vabbè. ragioni, ma non ci interessano in questo momento. Siamo tutti stati delle gran teste di cazzo, cioè onestamente, però era il modo di cercare di farcela. Vedi, io in tutto questo discorso, per poi arrivarci dopo, sai chi è la persona che in assoluto, guardando da adesso, guardandomi indietro, la persona che in assoluto quella volta non ho capito, in parte, ma guardandola dal punto di vista di ora, la rispetto tantissimo per quello che ha fatto per me, è DJ Sciocca. DJ Sciocca, che a molti potrà sembrare un napoletano per come fa le cose, cioè nel senso le fa con certe persone, bla bla bla. Nel periodo in cui chiudemmo la parentesi al Limited Struggle, è stata l'unica persona in vita mia che con le buone ha cercato di farmi capire, fratello, io ho una visione della cosa e a questa visione non ci rinuncio, perché era focalizzato al 1000 per 1000 su quella roba lì e ci è riuscito, perché DJ Sciocca è sicuramente fra i 3 migliori producers in Italia. Ha fatto un suono suo, non ha copiato. Questo sì. E con il cuore che aveva, lui e anche Frank, devo dire la verità, con il cuore che aveva, hanno cercato di allontanarmi, che alla fine mi sono auto-allontanato, perché non ero nel quadro che avevano costruito. E avevano ragione, perché in fin dei conti loro avevano un quadro ben preciso da un sacco di anni, nel quale io a un certo punto, da Missione di Pace in poi, non c'entravo più un cazzo. Non c'entravi più niente. Ok? Ci arriviamo adesso, tra un attimo magari, ci arriviamo tra un attimo, perché io adesso volevo partire proprio da questo commento per arrivare alla successiva uscita discografica di cui dobbiamo parlare. L'incontro con gli Amari. Ecco, esatto. La piramide rovesciata, una domanda da fan in questo momento. Nel prossimo disco di cui parliamo, il disco collaborativo tra Amari e 21, dal titolo Contingente, uscito nel 99, c'era un pezzo che era il mio pezzo preferito del disco, che è La piramide rovesciata, ma era remix o parte 2, una cosa simile se non sbaglio. Nel Contingente era il remix, l'originale era in SCU. Altro piccolo aneddoto. Altro piccolo aneddoto. Quando conoscemmo l'UX ci portò a suonare a una jam organizzata da loro a Pescara, all'altra città, noi ci presentammo con le bocce di grappa. A questa jam c'erano invitati anche i Corveleno, che conoscemmo quella volta lì, PMC, Inoki, Gio Cassano e tutta la ballotta dei bolognesi. Non abbiamo affrontato quella parte lì nelle puntate perché comunque la consideravo post anni 90, però già in quegli anni cominciavano a farsi notare in giro. C'era anche Sciablo, giusto? Già. Penso di sì, ma non ne sono sicuro perché ero inconsapevole. Arrivammo a Pescara, non trovavamo il posto, passammo davanti alla stazione. Davanti alla stazione c'era sto pischello magrissimo
Oh, bella, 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 parlava tutto in slang, ma andate alla jam, sì, ok, dai, vieni in auto con noi. In auto stavamo ripassando i pezzi e stavamo ripassando la piramide rovesciata. Il tizio era Inoki il tipo. Ok. Il tipo sentiva il pezzo, si prende malissimo. Fatemi scendere qui, cosa? Voi state parlando male di Neffa in questo pezzo, Neffa, la mia ballotta, bla bla bla, e Emrom che lo incalzava dietro, che gli diceva, ma tu sai cos'è il flow, ma tu parli di flow, sai cosa... Niente, fine, lo abbiamo lasciato per strada. Fatto sta che questo si è beccato con gli amici dopo, che erano in 12-15 di loro, una cosa del genere, e ci siamo beccati alla jam la sera. Ai ai Sono, ai. sono cominciati gli sguardi brutti a cena, perché l'UX e gli altri ci volevano vicino a loro al tavolo, perché eravamo in ballotta, c'erano anche i SIM, il sistema informativo massificato, il primo gruppo crossover, penso, di Cuba Cabal. Ne ha parlato Sandro, sì. E cominciarono a guardarci male, a lanciarci il pane, con l'UX che si incazzava, no? Facile. Durante la serata questi salgono sul palco prima di noi, eravamo in scaletta, loro, noi, l'UX. Locale pieno, locale tipo il PF, pieno, e questi cominciano a fare freestyle per 40 minuti, non volevano andare fuori dai coglioni, facevano freestyle. Oltretutto anche con gran stile, perché noi non ci arrivavamo a quel tempo, ma erano super stilosi. Saliamo noi, apriamo con la piramide rovesciata, sala piena, ci si mettono tutti davanti in prima fila, col dito così. Tutti, 12 persone così. E io cosa faccio? Mi spavento. Io non so cosa hai fatto, dai, ma voglio sentire le tue parole. No, niente, semplicemente quando siamo arrivati alla parte incriminata, un tizio, che poi alla fine era Rest in Peace Gio Cassano, mi tira un destro da sotto il palco. E noi in tre siamo scesi in mezzo alla rissa, solo che il problema è che poi i pescaresi e tutta la massa di Pescara ha preso le nostre difese. Ai ai ai, quindi è venuta fuori una mega rissa in cui c'erano tipo 20 persone contro 20 persone, quelle cose così. Sì, nessuno le ha prese, nessuno le ha date. Sì, chiaro, E chiaro. per di più io ho avuto anche modo di ribeccarmi con i Noki tipo 10 anni fa, riparlare di sta roba e riderci su, e ci siamo veramente sbaccanati di sta roba. Questa è, attenzione che Sandro scrive un commento veloce, allora Steve pure alla Gemma Steve pure alla Gemmattollo che ci tiravamo i citroni da Gradoni all'anfiteatro. Grazie Fabio, ho bisogno di te, se non la leggi così non si capisce. Ma mi pare che poi in quel periodo io dovrei aver conosciuto anche Sandro lì a Pescara, in quella zona lì. Sì, infatti quando è venuto ospite qua su Via Television ha confermato, se non sbaglio, questo aneddoto. Quindi insomma, sì. Siamo arrivati agli Amari 21. Arrivavamo a sta gemma a Udine organizzata da Boost e c'era sto gruppo che cantava su sto sample dello Schiaccianoci. Tum pa tum pa tum pa tum pa pa, una roba allucinante, allucinante. Lui inizia a rappare, cazzo basta Rhymes. Inizia a rappare sto tipo basso così, con una fotta incredibile, poi entra l'altro slampo, metriche assurde, fine. È stato un flash. Amore, è stato amore a prima vista. 3 persone mi hanno cambiato artisticamente in vita mia. Pasta, da un certo punto di vista anche Boost e Soda. Frank Siciliano e Sciocca, ma per primo Pasta. Cioè io una visione del genere non l'ho avuta. Se tu ascolti il contingente adesso si nota una differenza abissale. Ci sono i loro pezzi e ci sono i nostri pezzi. C'è una cosa, Pasta a livello di producing, a livello di workflow, di flow, di scrittura, di incastro delle metriche, sillabazione delle parole, non ce n'è, non ce n'è. Beh, lo diciamo per chi magari non ha ancora collegato i puntini. Gli Amari, sì, il gruppo indie che ha insegnato alla scena italiana a fare indie come la sta facendo negli ultimi anni. Prima di fare indie, prima dei gruppi indie, facevano rap. E Fabio ha appena parlato di loro in questi termini. Quindi e se avessero continuato a far rap, si sarebbe parlato di loro nei più famosi circuiti. Cioè, Passa, secondo me, vabbè, ha fatto bene, nel senso, ha fatto un'altra cosa e l'ha fatta altrettanto bene, sicuramente. Diversa, sì. Ma se gli Amari avessero continuato a fare rap,
Cioè, tu hai sentito le produzioni di Pasta, tu hai sentito Fanigliulo, hai sentito quelle robe. Cioè, ma anche le cose nuove, cioè, ti fermo un attimo Fabio, soltanto per fare una precisazione, su Instagram abbiamo dei problemi da un'ora a questo punto, dopo un'ora Instagram ferma, non farò ripartire la diretta raga, quindi potete trovarci su YouTube, sicuramente a YouTube potete accedere, sul canale Dorogliate Carnichets c'è la diretta in corso, se no su Facebook sulla pagina Dorogliate. Grazie per averci seguito, visto che siete stati in pochi ma avete tenuto duro, qua invece siamo in molti, raggiungeteci. Bene, ciao. Quindi dicevamo, a questo punto vi conoscete e si crea un rispetto, diciamo, reciproco, possiamo definirlo così? Penso di sì, fondamentalmente una convenienza reciproca, fondamentalmente. E decidemmo, consci dell'esperienza, anche loro ascoltavano quelle robe Madball, robe newyorkesi, punk rock, robe così, decidemmo di fare uno split, che era una cosa che facevano spesso in quel periodo i gruppi hardcore statunitensi, cioè un CD con 2 gruppi dentro che alle volte si intersecavano. E io nel frattempo avevo cominciato, oltre a suonare già nei club e tutto il resto, avevo cominciato questa trasmissione su Italia Network insieme ad Andrea Pellizzari, che si intrometteva nello S40, si chiamava Pirate Radio, e trasmetteva 20 minuti di pop all'interno dello S40, la classifica anni 90 più famosa delle radio d'Italia, cioè una cosa allucinante. E chiesi a Pellizzari di produrci il disco, e Pellizzari, da spirito friulano, lo fece, cazzo. Ci produsse il disco insieme a Marlowe, che è un altro... Stai parlando di produzione non musicale in questo momento, esecutiva. Ok. Cash. Ci inserì lui, ci disse dove andare a registrare e finimmo a registrare sto album a Verona nello studio di DJT Ballotta Vibra Records. E io penso... Un altro punto della connessione, no? E io penso che se noi ci siamo tagliati le gambe da soli e ci siamo tagliati fuori completamente dal giro hip hop, avendo il disrespect di tutti, è successo lì. Perché una volta venne in studio, mentre noi stavamo registrando, Bassi Maestro. Oh. Ok. Pasta c'aveva sto vizio di merda di farci spaccare da ridere con le sue puttanate. Entrò Bassi Maestro, rispetto, totale rispetto. Assolutamente. E Pasta da dietro al vetro cominciò a farci... Perché il buon Bassi quella volta aveva già un po' di piazza. Ah, ok, il riporto tipo. E noi cominciamo a ridere come dei cretini e questo capì tutto. Ah, accidenti, peccato. Avevo messo Game over. Ragazzate sicuramente, però Game over. gente. Ecco, qua entro anch'io, nel senso che come spettatore nella tua storia, perché in quegli anni lì comunque cominciavo a muovermi, erano i primi anni in cui venivo giù, gli anni in cui facevo riferimento anche prima quando ti vidi in loggia quel giorno e ti guardai come Gesù, e mi ricordo che andai in questo piccolo negozio che non c'è più, Kryptonite si chiamava, che fu un punto di riferimento nei tardi anni 90 per l'hip hop a Udine, che teneva i dischi, e sono entrato e ho visto il disco di Contingente, e lì è stata la prima volta in cui Sì, aveva tipo una piccola bacheca sul... Sì. Aveva vestiti fondamentalmente, e bombole. Però teneva qualche demo, ecco, qualche disco anche di gruppi locali. Come anche un magazine, se non sbaglio, Bees si chiamava, un magazine che non era L, anche su L eravate stati segnalati. Comunque, cioè, il disco aveva girato in qualche modo. Come andò il disco Contingente a livello di ricezione? Allora, fu distribuito da Gustaf, quindi era in tutti i negozi d'Italia. Gustaf era un'etichetta che a quel tempo smerciava i dischi rap in giro per i negozi. Non ne ho mai parlato, ma avrei voluto. Ho parlato di CD Club, ma Good Stuff anche era, insomma, uno di quei... Poi spariti nel nulla, non ho idea di cosa sia successo. So che abbiamo girato molto, sia stati a territorio Match Music, su All Music, non mi ricordo... Veneto, in quel periodo lì ho conosciuto le varie realtà del Veneto, ho conosciuto Mole, ho conosciuto il gruppo di Mole, ho conosciuto Shock ai 113,
1, tutta la ballotta di Jay Villery, I Vicentini. 113 hanno fatto acciaio nello stesso anno, insomma, nel 99, quindi E mi flashò tantissimo Monkey Island di Frank Siciliano, perché era uno dei... Mole ha detto la stessa cosa. Io lo ascoltai tanti anni dopo, ricordo essere un bel prodotto, ma chiaramente decontestualizzato a livello cronologico, non aveva... È una demo tecnicamente, un EP. Sì, se mi dai le prime 2 parole della strofa di Frank te la rappo a memoria, ma adesso non mi ricordo, però era tipo uno dei primi che cantava con stile sui pezzi, e vabbè. E poi Sciocca era un cazzone come noi. Sciocca faceva Luciana, Sciocca faceva Vieni a Treviso, ti schizzo sul viso. Beh, ecco, Fabio si sta riferendo al disco di Mista Sciocca, Colpi in aria, che comunque è successivo di qualche anno, ma già probabilmente lo portavano live in quegli anni lì. Andate a recuperarvelo se non l'avete fatto. A questo punto è arrivato un commento, guarda, perfetto per shiftare un attimino il focus della conversazione. Anche ABC Sì. era di quegli anni, e anche qua io posso confermare, come Alex che ha commentato, che anch'io venivo giù con la prima patente proprio, quindi io l'ho fatta nel 2001, no, 2002 io addirittura l'ho fatta, quindi sì, 2001-2002, in quegli anni lì tu suonavi in questo locale, facevi una serata dove Sì. mettevi rap praticamente, quindi venivamo... Mettevo rap, dancehall e reggaeton. mettevi già il reggaeton anche. Mettevo già i primi pezzi, hey DJ, just play the song, dammi un pochino, mettevo Oye mi canto, che c'era dentro sia Daddy Yankee che usciva da Locangri, il primo gruppo portoricano, insieme a quello che aveva fatto War Report, Noriega. Certo, sì, che Noriega aveva, perché lui ha origini, se non sbaglio, mesoamericane. Noriega deve essere... Questo per legare al momento di adesso, cioè non è che sono andato a cercare il reggaeton perché va di moda, sì, anche mi fa gioco, ma mi è piovuto dal cielo perché già lo suonavo. E soprattutto la BC mi è servito a aprire un attimo la mentalità con Obi Abbas, denominato il sindaco di Udine, e tutta la ballotta degli africani di Udine, e cominciai ad avere una visione molto più aperta della cosa. Devo spiegarti questa cosa qui. Io sono sempre stato legato al suono newyorkese. Da quando ho conosciuto africani, latini, americani, suonavo al papillon per gli americani, ho cominciato a capire come funziona. Nel mondo ci sono vari climi, nel mondo ci sono varie attitudini. In America Latina è un po' come a Napoli, in Sicilia, quando succede qualcosa è personale, è soffriendo. A tutti questi stati d'animo e al clima sono legati degli accordi. Se tu noti, la maggior parte della musica reggaeton latina è in minore. Tutta legata a un certo tipo di mentalità. In Africa si parla di tutt'altro. In Africa la musica è uscire dalla ghettizzazione e quindi è allegria, è totale allegria, maggiore. Mm-hmm. A New York è in faccia. A Los Angeles non poteva uscire Living Proof. A Los Angeles doveva uscire What's My Name di Snoop, perché è allegria, giovialità, fumarsi le canne, stare in giro, fare festa, capito? E questa cosa qui io l'ho scoperta nei locali, fondamentalmente, e da sta roba qui io non mi ci voglio separare, perché mi ha aperto completamente un mondo. Io tutte queste cose le voglio provare, le voglio vivere, voglio fare un pezzo con quegli accordi lì per cercare di vivere quel tipo di situazione lì, e voglio fare quest'altro più sofferto, e voglio fare la roba, cioè, capito? Questo è stato un po' mi ha portato un po' fuori strada, ma mi ha fatto anche capire cosa volevo fare realmente nella vita, ed è stato solo conoscere altre culture, e sta roba qui me l'hanno data i locali. E se andiamo indietro all'inizio di tutto questo, le prime feste hip hop di tale Kulerk, Grandmaster Flash, era semplicemente portare 2 casse in strada perché quelli del tuo quartiere non avevano i soldi per andare allo studio 54, 74, come cazzo si chiamava il locale più famoso. E ballare, e di base ballare. Poi ballare, per molti voleva dire mettere insieme la gente per spacciare, per fare denaro, per mettere su i piccoli progetti. Voleva dire arrangiarsi. Grandmaster Flash, sta cosa del father, sta cosa degli switch,
se l'è inventata perché faceva l'elettricista. Cioè, per me sta roba qui del rap, dell'hip hop è sempre stata arrangiarsi, cazzo, Studio 54, grande boost, è stata arrangiarsi, è stata fare qualcosa da zero. Per questo quando sono arrivati tutti sti stilemi, no, bisogna produrre col 950, Ma no? in realtà Bisogna... c'erano prima, Ma perché prima di quando? prima del 2001. Ma io sto parlando delle origini, cioè alle origini, allora c'è Poi sta sai, cosa, ne abbiamo- dobbiamo fare riferimento a chi l'ha inventata o a chi l'ha interpretata. No, e il punto è quello, è una delle cose che ho spiegato in una delle prime puntate, cioè di come l'hip hop è entrato nel nostro paese. Secondo me quella cosa lì è determinante, no? Il Sì, fatto sì, che sì, sia stato assolutamente. adottato dai centri sociali all'interno delle poste, anche tu prima ne hai accennato, proprio perché in quel momento, paradossalmente, i Public Enemy erano una superstar internazionale, ha creato un pregiudizio, perché il fatto che la sinistra non istituzionale adottasse un genere musicale di questo tipo ha fatto pensare a tutti quelli che lo conoscevano attraverso quelle Che realtà dovevi essere di che sinistra. doveva essere. Ma questa è una cosa che solo a noi italiani è successa, che ci sia impiantata dentro la testa sta cosa, deve per forza dire qualcosa. No, Sì, non per forza, non è ma obbligatorio. non solo a noi italiani, secondo me. In Slovenia ho respirato la stessa atmosfera. Ecco, può darsi che ci siano paesi, sì, anche nell'est Europa. Sicuramente non è stato così in Francia, però lo possiamo dire. Beh, se penso a... Sì, è chiaro che ci sono stati gruppi fortemente militanti in Francia, però c'è sempre stata anche un'apertura dal punto di vista del dance floor, dal punto di vista Sì, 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 sì. Ecco, quella cosa c'è stata in tutta Europa, in tutto il mondo, in Italia no. Giovanni suona nei club, ma vaffanculo, porca È una troia. cosa, Cioè, è una cosa sì, di cui si può dire che anch'io ho sempre sentito parlare e ti dirò senza velleità, insomma, perché siamo tranquillamente persone adulte che parlano limpidamente. È chiaro che anch'io subivo quel tipo di condizionamento, soprattutto in quegli anni lì, negli anni dell'ABC. Ci venivo comunque perché mi piaceva e mi faceva star bene, però secondo me l'hip hop era un'altra cosa. In realtà è proprio lì che si sbaglia, no? io lì ho conosciuto Angelo Almarante, che è lo speaker del Mamacita, Che brand numero uno in Italia. ci ha sfidato a Brand, Barclays, ma nessuno gli ha brand creduto. numero uno in Italia, viene da quella roba lì. Ho conosciuto un sacco di gente che continua comunque a far musica. Ho conosciuto un sacco di ragazzi che hanno messo su famiglia, ho fatto fare i bambini a un sacco di amiche che ho tuttora, cioè io sono felicissimo di quella roba lì, ancora più felice di quello che faccio adesso, perché non posso aspettare che la gente capisca come la vedo, preferisco fare una cosa in un ambiente dove la gente viene semplicemente a passare del tempo e a stare bene, perché il concetto per Ma non è, me è questo. non è Stare infatti bene. obbligatorio che ci sia per forza un messaggio nella musica, la musica stessa può essere un messaggio. Sì, Quindi, sì, sì, e sì. quindi ecco, sicuramente questa cosa qua dell'ABC per te è stata fondamentale in quegli anni, giusto? Ti ha aiutato a crescere tantissimo, come ci raccontavi. Sì. Negli anni lì hai cominciato proprio a lavorare a quella che poi è stata la tua... beh, insomma, ne abbiamo parlato anche fuori onda prima, possiamo dirlo tranquillamente, la punta di diamante della tua carriera di autore. Cioè Robots. Esatto, Robots. Sì, ho scoperto la musicalità e penso che questa cosa qui mi ha dato una marcia in più e sta roba l'ho scoperta nei locali fondamentalmente. Ho cominciato a fare sti pezzi, ho fatto il primo pezzo con Sciocca che si chiamava E già, che uscì su Totalmente Indipendente, Esatto, ce l'hai, dove c'erano fallo vedere, esatto. dove c'erano anche la Creme, Gomez, Lato Scuro, Bloody B, Mace, Antix, Mastino, Kayakilla, ZZ, Pesi Puman, Game on Science, un sacco di gente. C'era un sacco di E gente, la questa, scena di quegli anni lì, diciamo, la scena che si stava distinguendo in quegli anni lì era presente e tu in qualche modo l'hai coinvolti anche alcuni di quei nomi che hai citato assolutamente. Robots nel 2006, che io come ho detto prima, l'ho già detto prima, non lo ripeterò, è stato sicuramente un passo fondamentale. È stato preceduto da alcuni progetti, tra cui quello che tu tieni tra le mani. Beat Jim sono un Gems. I BG erano un duo di produttori di Vicenza, giusto? Sì, precedentemente Emrom faceva parte, adesso non mi ricordo il gruppo che si chiamava, come si chiamava il gruppo che aveva con Mitch Ambassador.
assoluto maestro dell'hip hop nel Triveneto. In questa compila, hanno prodotto, tutta prodotta da loro, tutta prodotta sì, in cui hanno stati chiamati a prendere parte alcuni dei nomi più in vista della scena hip hop italiana in quegli anni. Stiamo parlando del Primo Brown, Stock e Buddy, Mole, sì, ma che pezzone anche quello, ragazzi. Kiffa, Era bello perché aveva Mista, come consegna il fatto che fossero tutti storytelling, Cuba giusto? Cabal, sì, erano tutti storytelling. Quindi raccontavano delle storie gli artisti chiamati, andate a recuperarvela. Io qua nei commenti vi ho invece linkato l'unico modo che abbiamo al momento di ascoltare Robots, il disco di Juan del 2006, eccolo lì, che lo tiene in mano. Ma cos'è? Sai cos'è questa? No, è solo la copertina. Non Era è la una copertina. roba di stampa. Questa è la prova di stampa perché questa copertina l'ha fatta Boost. L'ha fatta Boost e è una cosa che apprezzo molto. Io sono un feticista delle copie fisiche. Anche, La prova di stampa incollata con l'attack. Anche la grafica interna era comunque contestualizzata alcuni dei brani contenuti. La foto di sfondo sotto il CD invece ritraeva Juan insieme a Kermit, Deso e Ed Benga, esatto. Fire in Faders. Sì, Fire in Faders appunto all'interno del loro studio, nel quale tra l'altro bazzicavamo anche noi come Carny Cats con le nostre prime cose, e ci siamo conosciuti proprio in quegli anni. Con i quali abbiamo organizzato la maggior parte delle jam in Friuli Venezia Giulia, chiamando praticamente i nomi che più conoscete, Godi e Medda, Gamon. Avete lanciato un format fondamentale per noi, si chiamava Skills, in cui nelle serate chiamavate, ne ho già parlato di quelle serate quando ho parlato appunto di, se non sbaglio, di 60 Hz di DJ. Pensavo di quella volta che Medda, tornando dal locale, mi ha vomitato nei sedili dietro dell'Ibiza Blu. Che meraviglia, salutiamolo Medda Man, insomma, microspasmi. Un altro dei nomi, però l'esperienza Robots, per quanto io l'ho già detto, lo ripeterò all'infinito, è stata fondamentale e significativa per tutta la mia generazione di musicisti, in particolare per una cosa. Adesso, se c'è qualcuno che conosce anche me artisticamente, sa che io dal vivo esco con una live band, ma quello che faccio io dal vivo e che ho fatto prima che io da solo anche con i Carny Cats, ho tratto spudoratamente ispirazione dalla serata di presentazione di Robots al Jungle, e stiamo parlando quasi di 2007, giusto? Con tutti gli ospiti dal vivo, Giallo, Gamon. Ospiti dal vivo, strumenti dal vivo suonati, c'era il sax nel pezzo finale, Dio me lo ricorderò per sempre, Stardust col sax sul palco. C'erano Giallo, c'era DJ Deso, DJ Sciocca, c'era Frank Siciliano, c'era Mista. La produzione, oltretutto, in uno dei pezzi Ci si chiama, era di Mastermind, che è molto conosciuto nella scena per varie produzioni famose. La produzione di ZZ, se non sbaglio, in uno dei pezzi che preferisco, non c'è, giusto? No, suonava di Mace. La produzione di Mace, ZZ suonava le tastiere. Sì, no, credo che ZZ abbia collaborato con Keyboard nel pezzo con Al Castellana. Sarà in quello. In quel periodo producevano Tormento. Adesso non vorrei dire una puttanata. Keyboard sicuramente produceva Mi piaci tutto quello che fai. Esatto, che si chiamavano Solville loro come collettivo, no? Se non sbaglio. C'era Esa, che però non è venuto alla presentazione. C'era geniale che hai avuto su quel pezzo lì. Sì. C'era Soul David, c'era Game on Science, ovviamente Dacker e il Mario, c'era Kermit. Abbiamo fatto un bel cesso quel giorno, ero molto emozionato. Un bel cesso, ma soprattutto hai fatto un gran disco. Io invito tutti quelli che non hanno ascoltato Robots ad andare a ripigliarvi nei commenti, ho messo il link. Al momento si può ascoltare soltanto in una playlist su YouTube, malauguratamente. Filippo Beardi scrive: minchia, live di Robots a Udine, che bomba, ricordo l'intro di Giallo, chitarra e voce, brividi. Alzati in piedi, Robo. Il live c'è su YouTube, c'è tutto il live. Che serata bomba, c'erano tutti, ma oltretutto Valentina e Green Charlie, con i quali organizzavo le serate Booty Nights alla BC, perché loro
erano quelli che mi aiutavano a portare gente, con loro abbiamo lavorato un sacco di anni, mi hanno aiutato anche a organizzare la presentazione di Robots, e grazie a loro che quel locale era così pieno. Era imballato che non si stava, un concerto veramente molto bello, una cosa che, insomma, tutta una serie di spunti che tantissimi artisti, io mi sono confrontato anche negli anni con artisti qua della scena friulana, hanno tratto ispirazione da quella serata lì. È stato veramente un momento clamoroso. Ho dormito in auto in parcheggio quella notte, scrive Dacher. Noi invece abbiamo dormito sul pavimento a casa dello zio di De Kilcisa, e quando dico noi non dico solo i Carnicats ma anche i Bastards, che erano che facevamo un mega ballotta, e insomma successero poi delle cose, ma è stata una serata epica, ecco, possiamo... Però prima di quella presentazione ho presentato il disco a Rolling Stone a Milano. L'avevi presentato a Rolling Stone? Sì, e dopo quella presentazione abbiamo fatto l'apertura ai Dialetti da Milano, dove c'eravate anche voi. Hai fatto, sì, dove avevamo, e poi hai fatto anche il bis dopo il Jungle, hai fatto il PF a Gorizia, giusto? Il PF a Gorizia, dove ci hai invitato. Io ero così emozionato che ho fatto cagare, ci hai fatto fare un pezzo prima del tuo live. Io mi ricordo che ho sbagliato tipo tutto, però è stato bello comunque, sicuramente. abbiamo fatto la Barcolana a Trieste, abbiamo fatto l'apertura di Method Man a Bologna insieme a Gue Pequeno, lì ho conosciuto Gue Pequeno. Ne sono successe un po' di cose in quegli anni. E questo album qui, oltre che aver registrato praticamente tutti i premix a casa mia, di 2 o 3 pezzi, tipo Il Delitto e Ci si chiama, abbiamo registrato e mixato nello studio di Elio e le Storie Tese a Milano, dove conobbi Vacca. Questi anche delle collaborazioni negli anni dopo, perché poi negli anni successivi bisogna dire che c'è stato abbastanza uno switch in quegli anni lì, in cui tardi, esatto, è arrivato poi, la cosa è esplosa, i numeri hanno cominciato a salire, i nomi hanno cominciato a aumentare. Tu, se non sbaglio, un paio di anni dopo, il 2008 è quello lì, giusto? Penso di sì. Prodotto bello. alla Red Army friulana, roba vostra. Molto bello, effettivamente era un mixtape nel quale tu reinterpretavi classici americani da club di quel momento. Sì, ci ricordiamo tutto. Il mio nome è Giovanna, non ti Commista. la spanna, l'orecchia tua, il mio quartiere Sant'Anna, Gorizia, vabbè, adesso non voglio C'erano Il Danno, i 21, c'era Kermi, c'era De Kilcisa, c'era Blanco, c'era Giallo, c'era Mole con Who's the King, il pezzo prodotto da Fulvio. È vero, c'era Who's the King dentro. E c'era il remix ufficiale di Egrossa di Big Fish. Con l'interludio. Qua è arrivato un commento e io so a cosa si riferisce Def ci scrive il video del delitto con DJ Enzo che arriva tutto, tu mi hai fatto. No, non c'entriamo un cazzo noi sta roba qui, perciò diciamo che DJ Enzo aveva avuto un episodio, me la ricordo ancora sta cosa, una colluttazione poco prima del video. Ma tra Robots e gli speciali in realtà ho fatto 3 pezzi con Tullio D'Episcopo che si trovano anche sul web. Ricordo che ne parlasti ai tempi, però passarono abbastanza in sordina per quanto mi riguarda. Sì, uscirono nel suo disco. Uno produciamo la base assieme io e Kermit e ci cantai una strofa sopra. In altri 2 pezzi scrissi delle parti e gli feci le doppie voci, chiusa parentesi. Molto bene. E quindi dopo questo cosa succede? Vabbè, hai fatto gli speciali, poi le cose cominciano a cambiare, giusto? Piano piano. Arriva Struggle Music e tu sei ospite sul seguito di 60 Hz, possiamo definirlo, anche se nella traccia numero 3. Nella traccia numero 3, sì. Se non è rispetto questo. È un disco se non è rispetto questo. Sicuramente è stato importante in quegli anni lì. Era un producer album, come ne abbiamo già parlato quando abbiamo parlato di Freeze the Cat, quando abbiamo parlato di 60 Hz. Anche quello era un producer album. Dentro esordì, insomma, già era abbastanza conosciuto, ma Marrakesh, in testa. Man, Giallo, Nemo, Jack the Smoker, Amir, Rock Drive, DJ Zura, Stock e Buddy, Club Dogo, Frank Siciliano di nuovo, DJ Double S, Micromala, Gamon e Tony Fine. Micromala, altro gruppo, Next Castle, livelli altissimi.
sicuramente, perché quello invece c'è, sì, eccolo qua, c'è a nome Unlimited Struggle su Spotify. Adesso vi mando il link così ve lo ascoltate tutti quanti. Raccontaci un pochino di quel periodo lì, Fabio, anche perché siamo verso la fine, no? Direi, perché poi voglio arrivare più o meno a raccontare il momento in cui le due realtà nella tua vita si sono separate, quindi da un lato l'attività di DJ, dall'altra quella di autore, che mi sembra un po' la fine, la conclusione giusta, ecco, di questo racconto. Tornai a Gorizia nel 2008. E stavamo per entrare ad abitare io, Claudio e Saverio, membri della 21 ancora al tempo. E ci fu questa cosa del comune di Gorizia che impose, il primo in Italia oltretutto, perché siamo sempre i primi in queste grandissime cose, impose sta cosa degli antischiamazzi. Facemmo un pezzo, anzi decidemmo di fare un pezzo che si chiamava Di meno, che uscì nel vostro mixtape. Esattamente. Mixato da Irko oltretutto. Cioè, Mixato da Irko e prodotto dal DJ. è prodotto da Deo, pezzone. Sì. Tirammo dentro lo slang goriziano. Esatto, questo era fondamentale dirlo, sì. Tirammo dentro lo slang goriziano e parlavamo di questa roba di schiamazzi e mi misi contro un po' di persone contro le quali in una piccola città col senno di poi è meglio non mettersi contro. Precedentemente avevo registrato a Gorizia il video di Mezzodì sabato mattina con Andrea Pellizzari, Lucid, Cristian Natoli e tutta la crew goriziana di studenti di cinematografia che poi hanno fatto grosse robe a tempo loro, adesso anche ultimamente mi diedero una grossa mano, sempre grazie ad Hacker. Feci questo pezzo qui. Si crearono delle situazioni veramente spiacevoli, ma veramente, veramente spiacevoli, del tipo che le persone, i miei simili, tra virgolette, non i miei amici, i miei simili, quelli che seguivano i live e tutto il resto, non so perché, non so per come, ma furono portati a pensare che io, dopo tutto quello che ti ho descritto finora, certo, facessi quel pezzo per fare dei live a Gorizia, cioè che io sfruttassi quella situazione dell'antischiamazzi per avere dei live a Gorizia, cioè dopo che ho aperto a Method Man, a Dilated, Rolling Stones, Tullio De Pisco, secondo loro, e io mi ritirai un po' in casa, un po' per i cazzi miei. Contemporaneamente scoppiò una grossa indagine a Gorizia da parte dei Digos, che tirò dentro inizialmente 2 o 3 personaggi di quelli che ci sono in ogni piccola cittadina, sai, quelli che non gliene fotte un cazzo di niente, io lo faccio questo, lo faccio vedere a tutti, mi faccio di questo, mi faccio di quello. Fatto sta che sti 2 o 3 personaggini poi tirarono in mezzo tutto il sottobosco, tra cui io, che ero l'unico che testimoniava in video che mi fumavo le canne, capito? Quindi ero l'unico con delle prove. Adesso questi 2 o 3 personaggi se la sfangarono perché parlarono, e oltretutto alcuni di questi, uno in particolare, aveva anche agganci altolocati, scusa parentesi. A me mi entrarono in casa, ma non solo a casa mia, mi entrarono anche a casa dei miei genitori, dai quali non abitavo dal 1999, cioè io a 18 anni sono andato via di casa, ok? Entrarono anche mio padre, roba che gli prendeva un infarto, si trova ai carabinieri alle 2 del mattino a casa. Fatto sta che io venni preso con questa puttanata, 8-9 grammi di fumo, una cazzata, insomma, e me l'asciugai per conto mio, cioè nel senso, chi te l'ha data? Roba mia. Certo. Mi presi le mie responsabilità. E dopo tutto questo, la persona direttamente collegata a me, oltretutto un mio caro amico, che venne preso in questa situazione qui, patteggiò. E io invece... No, duro sul pezzo. No, duro sul pezzo, nel senso...
io avevo ammesso che era roba mia e quindi mi presi una seconda denuncia per falsa testimonianza. Ale, Ok, quindi 2 processi nel giro di 3 anni perché avevo scritto una canzone. Perché io in quella canzone tiravo proprio dentro il nome di una persona che allora era nel direttivo, con la quale non c'è mai stato buon sangue da quando eravamo piccoli. Ok. Detto questo, io mi sono ritirato per i cazzi miei, ho cominciato a ricevere valanghe di odio dai miei stessi simili, tra virgolette, quelli che venivano ai concerti, ok? Finché non siamo arrivati anche al punto che una mattina, uscendo di casa, io scendo sotto casa e mi sono trovato la mia auto completamente bruciata, con le gomme bucate. Al che ho detto andatene a fanculo voi, il rap e tutto quello che ci sta vicino. Io da oggi in poi faccio i gran cazzi miei e mi vedrete passare con un SUV della Madonna e vi mangerete i coglioni. E questo ho fatto. è una brutta conclusione di una bella storia, ecco, sicuramente fa male sentire certe cose. Io ci conoscevamo ai tempi, ci sentivamo, io non ricordavo che fosse così connesso al brano di Meno. Questa cosa è ancora più paradossale, cioè che tutto partisse da lì, se non altro. È veramente una Quello più gente che in qualche modo voleva essere tirata dentro le mie cose. Io so esattamente. Io faccio finta anche con gli interessati o con gli interessati nel circondario di non sapere, ma io so. Però avevo 2 scelte: o mi facevo tirare dentro quelle puttanate e perdevo tempo e probabilmente mi prendevo anche altre denunce per come sono fatto, o investivo sul mio talento. Ed è esattamente quello che hai fatto, perché investire sul tuo talento, intendo, perché poi negli anni successivi sei cresciuto tantissimo come format di serate, come DJ, fino ad arrivare ai giorni nostri in cui Miami Nights è uno dei brand più seguiti e più acclamati, insomma, delle serate di musica urban, quindi R&B, hip hop e reggaeton, giusto? Assolutamente sì. Anch'io in una piazza enorme e gremita, non più di un paio di anni fa, giusto? Che eravamo a Gorizia. E faccio anche orgogliosamente pezzi reggaeton se mi girano i coglioni. E devo farti leggere un commento che è appena arrivato. Pensavo avessi un po' sì. Perché sono arrivati. Un po' sì. Grazie Sandro per aver drammatizzato quella che effettivamente, come dicevamo, è un brutto epilogo di una bella storia, ma in realtà non è la fine, perché non è finita, perché appunto per me è l'inizio. Esatto. Per me è assolutamente l'inizio, perché da lì in poi sono successe delle cose che se fossero successe ai tempi di Robots, Cristo non mi fermava nessuno. Per me è stato scoprire la completa libertà di movimento senza dovermi rifare agli stilemi di nessuno, neanche del più frustrato backpaper, capito? Ha cominciato veramente a non fregarmene un cazzo. Ho fatto La notte umida, ho fatto Piccante, non me ne è più fregato un cazzo e si è cominciato a vedere che non me ne fregava un cazzo e la gente ha cominciato a prendersi bene, a divertirsi, nessuno lì con il blocchetto degli appunti sotto il palco, ma ha detto questo, ha detto quell'altro, e per me si è aperto completamente un mondo. In più poi ho sposato tutte le cose dei club legate a africani, latini, tutto il resto, e mi sento una persona felicissima di fare quello che faccio. Suono reggaeton nei locali, fotte un cazzo, mi diverto, di brutto anche. Diciamo, questa cosa qua la diciamo per chi ci segue che magari è esterno all'ambiente hip hop. Fabio reagisce così perché effettivamente all'interno dell'ambiente hip hop sono sicuro che ha ricevuto delle critiche, perché l'ambiente hip hop è molto rapidamente si lascia andare a facili giudizi e punta al dito, per tutta una serie di questioni che non andiamo a analizzare in questo momento. Sicuramente sia Fabio, che è stato il mio modello, che De Kilcisa e DJ Deo, che sono stati i miei 2 soci all'interno dei Carni Cats, hanno capito tutto. Sono traslati, diciamo, in questo mondo, sono felici. E anche DJ Color ha capito tutto. Hanno fatto tanto e io sono assolutamente contento per loro, per tutti e voi. Anche Tormento ha capito tutto. E anche Fish aveva capito tutto, Neffa aveva capito tutto. Ci sono stati molti esempi. Ci sono stati molti esempi di gente che aveva capito tutto. Possiamo dire che
una cosa che io ho già ripetuto all'interno di Ghiat Television più volte, che dico anche adesso, una delle belle cose che hanno fatto i giovani, i nuovi, la nuova scena, possiamo chiamarla, è scrollarsi di dosso tutta una serie di pregiudizi e di scassamenti di palle, possiamo dire, Dorelli, in francese, che 3 la anni vecchia fa, pop si tirava dietro. 3 anni fa ho aperto a Sfera e Basta, ok? E 2 anni fa ho aperto a Gali. Piccola parentesi, aprendo a Gali c'era una tipa in pista che ballava in piena, ubriaca. A un certo punto mi si avvicina, ma ti, non te son quel che faceva rap de Gorizia? E io così, tu sei Elisa però, cazzo. Gang! Elisa, vabbè, le voci di corridoio ci Ok. dicono che non si esime quando si deve fare festa. Questa gente qua, Sfera e Basta, Charlie Charles, Gali, tutta sta gente qui, fanno tutto da soli. Dal banchetto del loro fratello, cugino, tutto il resto, merchandising, registrazioni, fanno tutto da soli. Non è che come quando noi siamo entrati in questo mondo qui, quando è entrato Fabri Fibra in questo mondo qui, arrivava l'etichetta e ti diceva, ah cazzo, c'hai una grossa fanbase, aspetta, adesso te la gestiamo noi, sappiamo noi come fare. Col cazzo, questi se la gestiscono da soli. Ne parlavo proprio ieri con un amico, che quello che sono riusciti a fare, e questa è la degna conclusione, dopo di questo chiudiamo, quello che sono riusciti a fare i nuovi, in particolare Sfera, Sciablo, con Taurus e l'etichetta che è un acronimo di cui adesso mi pare sia Blowing Head Money Gang, una roba simile, e quello che sono riusciti a fare è quello che in America aveva fatto la Death Row negli anni 90, cioè non scendere più a compromessi. Noi abbiamo i fan, noi abbiamo le canzoni, ti diciamo noi a te, grossa corporation, su cosa devi investire i soldi. Ma anche perché questa gente qui arriva lì già con una fanbase, con 10 anni di lavoro alle spalle, 5 anni di lavoro alle spalle, hanno una fanbase, come se la sono fatta, sono cazzi loro, ma loro sanno come parlare alla fanbase. E i producer di ora che sono in etichette, anche le varie Zucchero e tutti gli altri, hanno capito sta roba e lasciano libero arbitrio all'artista. Questa roba qui. Industria per i coglioni e hanno stretto il pugno. Va bene, vuoi dirgli qualcosa? Vuoi dirgli qualcosa? Io? Scherzi? Assolutamente no. Bene, Fabio, io ti ringrazio per questa bella chiacchierata, siamo andati lunghissimi. Salutiamo Joe Green, altro disco che hai prodotto tu negli anni successivi. C'è anche Missione di Pace che lo trovate su Spotify, il secondo disco ufficiale solista di Fabio. Fabio, io ho speso tutte le parole che dovevo spendere, ti ringrazio. Sei stato gentilissimo. Ma figurati, grazie a te, ci mancherebbe. Anche grazie della presentazione, è stato veramente... Erano un po' di anni che aspettavo di dire certe cose. Mi fa piacere che l'hai fatto con me, ne sono onorato. Grazie a tutti quelli che hanno seguito Ghiat Television in queste settimane. Domani arriviamo al 40° giorno, quindi la quarantena tecnicamente in senso letterale finisce, con lei finisce anche lo streaming di Ghiat Television e le dirette su Rap Italiano. Grazie Fabio, grazie a tutti che ci avete seguito. Fabio, non schiacciare niente, resta lì che ci salutiamo. No, chiedo scusa preventivamente a tutti quelli che ho dimenticato nella storia, chiedo scusa preventivamente. Io mi sono dovuto scrivere tutto e mi sono dovuto portare i dischi perché... Sono 2 giorni che Fabio mi scrive messaggi chiedendomi indicazioni proprio, ma sono sicuro che tu sia stato molto esaustivo. Nel caso anch'io mi sia dimenticato di qualcuno, sicuramente lo salutiamo senza rancore. Peace and love, viva la musica. Sì, scusatemi di cuore, raga, se ho dimenticato qualcuno, scusate di cuore, non lo faccio apposta. Grazie a tutti, mandi.